Ciao ragazzi e ragazze e benvenuti in un nuovo video Oggi siamo qua in compagnia di Loris C'è Loris E oggi proveremo a vincere il nuovo ombrellino della Season 3 Capitolo 3 Noi non vi facciamo perdere il suo tempo, ci becchiamo in partita C'è gente ragazzi accucciati, accucciati, accucciati Ci pumpa Stai fermo, stai fermo, non muoviti Tanto non ti sento nei passi Ragazzi stiamo nella costruzioni Fatemi un attimo vedere Non farlo, non farlo Non voglio modificare, voglio vedere Non c'è nessuno ragazzi No c'è un tipo con la corona Vieni qui, vieni qui Almeno se non porno non ci trovano, vieni qua Almeno se non porno là il pavimento non ci trovano Sono quasi dieci Cosa stai facendo? Volevo spostare dalla vista questa pompa Guarda che fa rumore Dai shh, no Tanto aveva piazzato, Fra non mi ha visto No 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 Non mi fa rumore Fa rumore, fa rumore si modifichi Fra ha piazzato una scala sto tipo E non mi ha visto L'ho piazzata io Bravo Non rompo Ma cosa cavolo stai facendo? Proprio per farci vedere No, ho chiuso Ho chiuso tutto Stai così Non c'è vero che da fuori si vede Ci non più ora Ho modificato Ma ragazzi appena arrivano facciamo Traffica dei colpi Ci sarebbe bene se qua c'era una cesta Rumore dei cest No, Fra noi dobbiamo scappare da qua No, no C'è il mio arbusto che è diventato viola Il mio arbusto è raro Vieni Loris Ecco Ci hai fatto sgamare Due tizi hanno visto la nostra età Perché tu hai modificato il muro Lo sai vero? Non modificare niente Ci vedono Ho fatto rumore con i miei picconi Da poi si stanno cerchionando? Non farti Stai fermo, non fai niente Liviro col pompa Va bene così ragazzi E' bello che siamo alterati qua E siamo ancora qua Non ci siamo mai spostati Siamo in safe Vieni qui E di qua siamo in safe E' quello che ti stavo dicendo prima C'è un bar A proposito ragazzi Guardiamo un attimo quanto leva il bar De' certo Leva 120 sto bar E io c'erò il leggendario Leva 55 Sono spaventato Sto arrivando Fermo Questi ci fanno stile FBI FBI open up Dei lupi stanno attaccando Godo Non mirare E non fare niente Perché se toglie le vilamira Si sente Si sente tipo Si sente un rumorino Mira No con quello non si senti Non si senti Ah si Raga Ma c'è la zona Tanto ne siamo dentro Comunque ci siamo dimenticati Di che siamo nella seconda partita E dobbiamo provare a vincere l'ombrellino Siamo in sette Madonna mia Madonna mia Comunque vi diciamo un po' Cosa è successo Mi hanno trovato un sacco di arbusti Che davano roba leggendaria E non E quindi l'abbiamo presa Eccolo Sta arrivando Siamo contro quattro persone Di nuovo Come prima E me lo so apposta Me lo so un certo dalla vista Sei un tipo a cavallo di un animale Non so Se la safe è da noi Abbiamo vinto tutto Al massimo Possiamo andare là Ma non sarà mai da noi Perché si sta spostando verso di là Guarda che In qualsiasi caso Noi possiamo stare qua anche con la zona C'è un medikit No non è vero Che scopo No vabbè Uuuu ragazzoli Anzi anzi Che fortuna Di qua siamo ancora più in zona È vero Non è vero Non è vero Non è vero Certo che è vero Ah no non è vero Non è vero Non è vero Scappa scappa Di qua Allora Siamo 5 Allora Siamo Siamo 2v3 Ti spiego cosa dobbiamo fare Siamo 2v2 Siamo 2v1 Siamo 2v1 Siamo 2v1 Siamo 2v1 Gli ho fatto 33 Io lo pusho Loris quante roba leggendare Andiamo insieme Andiamo insieme Si sta curando Puscialo Dov'è L'ho fatto Vieni bimbo No sto panicando Loris Si L'abbiamo chillato ragazzi Si finalmente Balletto Oh Avevo appena trovato delle armi leggendarie Finalmente No vabbè Finalmente la prima vittoria Con l'ombrelino Adesso quittiamo E vediamo che ombrelino ci sarà Se è una schipezza Io mi incazzo Fischia E' da ieri che proviamo a vincere Mille partite abbiamo fatto E finalmente Si è riuscita a beccare La partita Sì perché Praticamente è stato così Io l'ho fatto 2 volte 33 E poi l'ho fatto 80 col pompa E io l'ho chillato E tu ti avevi E tu gli hai tirato il colpo di grazia E comunque l'ombrelino è bellissimo Ragazzi avanti L'ombrelino è bellissimo Oh mio dio No ragazzi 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 Dobbiamo assolutamente Vederlo Cioè si chiama Fiore della battaglia E' un bastone E' una radice Ma è bellissimo Con una pietra sotto E c'è il fiore Di Tana Strana E noi dov'è che l'abbiamo vinto A Tana Strana Abbiamo vinto il nuovo ombrelino Proprio A Tana Strana Dove c'è il fiore E l'ombrelino è un fiore No vabbè E' l'albero che ce l'ha Eh sì In pratica è quello E' una radice Avvolta sul ramo E' tipo un ramo Con le radici Avvolto su una gemma Ma che bello Finalmente Ragazzi Se il video di oggi Vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un like Iscrivervi Campanelline a tutte E da Loris Andrea E questo è un stupendo video Bye